Prendiamo il cantico 245, un fuoco inizio a. Inizio da una piccola scintilla e solo dopo un po' s'accende e poi sfavilla. Così è l'amor di Dio, accettalo nel tuo cuore, accettalo, accettalo, accettalo e vivrai. Fratello, anche per te morì il Salvatore. Fratello, anche per te è risorto il Signore. Ti chiama con amore, non aspettare più, rispondili, rispondili, rispondili di sì. Come un fuoco in te, quest'amore si diffonde. Pensa ad altri che non conoscono il Signore. Racconta ad altri ancora che fa Gesù per te. Raccontalo, raccontalo e le altri salverà. E come un fuoco in te, quest'amore si diffonde. E pensi ad altri che non conosco il Signore. Racconta ad altri ancora
che fa Gesù per te. Raccontalo, raccontalo, e le altri salverà. Inchiniamo i nostri capi mentre lasciamo questo culto nelle mani del nostro Signore. Che la sua presenza soprannaturale possa assisterci mentre siamo radunati nella sua presenza. Tutto a Cristo io mi arrendo, tutto a te il cuore do, nel tuo amore lo potenza. Io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, io mi arrendo, tutto a te mio Salvatore, io mi arrendo. Padre Celeste, grazie per questo giorno e questa mattina mentre siamo radunati qui per ascoltare la tua parola. Padre, a te, nelle tue mani, Padre, ci siamo arresi e sappiamo che tu sei l'unica roccia e l'unica fonte di vita per noi. Possa tu prendere controllo di ogni cosa mentre siamo radunati qui. Parla ai nostri cuori, Padre, apre una via per arrivare fino alle nostre anime, affinché possiamo vederti e gioire nella tua presenza. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Il cantico 319, come neve ci imbiancò.
Alleluia. Gloria, alleluia. Ti lavò. Prenderemo le nostre Bibbie, nei Salmi, prenderemo Salmo 23, Salmo capitolo 23, Salmo capitolo 23. Il Signore è mio pastore, nulla mi manca. Egli mi fa riposare in verdeggianti pascoli, mi guida lungo le acque calme, egli mi ristora l'anima. Egli ristora che cosa? L'anima. Mi conduce per i sentieri di giustizia, per amore di che cosa? Del suo stesso nome. Quando anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, conoscete la valle dell'ombra della morte? Branham ci ha detto che la valle dell'ombra della morte è questo corpo qua. Questo corpo è la valle dell'ombra della morte. Ok? Quando anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, io non temerei alcun male. Dunque in questo corpo qua non abbiamo paura di niente. Perché prima Davide ci ha detto che Egli ci ristora la nostra anima, la parte più importante dell'essere umano. Quando anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, io non temerei alcun male, perché tu sei con me. Il tuo bastone e la tua verga mi danno sicurezza. Per me tu imbandisci la tavola, sotto gli occhi di chi? Dei miei nemici. Cospaghi di olio il mio capo, la mia coppa trabocca. Certo, beni e bontà mi accompagneranno tutti i giorni della mia vita e io abiterò nella casa del Signore. Prendiamo nel libro di Daniele, Daniele capitolo 9, voglio leggere leggiamo dal versetto 22, leggiamo dal versetto 21. Mentre leggiamo la parola mettetevi in piedi. Mentre stavo ancora parlando in preghiera, quell'uomo Gabriele, che avevo visto prima nella visione,
mandato con rapido volo, si avvicinò a me all'ora dell'offerta della sera. Egli mi rivolse la parola e disse: Daniele, io sono venuto perché tu possa comprendere, vedere, capire. Ok? Quando hai cominciato a pregare c'è stata una risposta e io sono venuto a comunicartela perché tu sei molto amato. Fa dunque attenzione al messaggio e comprendi la visione. 70 settimane sono state fissate riguardo al tuo popolo e alla tua santa città dunque lo scopo per il quale sono date le 70 settimane, ora Gabriele lo sta mettendo dettagliatamente. Quelle 60 settimane sono state date per cessare la perversità, per mettere fine al peccato, per espiare l'iniquità e stabilire una giustizia eterna, per sigillare visioni e profezie e per ungere il luogo santissimo. Prenderemo uno di quelle cose uno per uno e le studieremo alla luce degli occhiali di fratello Branham. Sappi dunque e comprendi bene, dal momento in cui è uscito l'ordine di restaurare e ricostruire Gerusalemme fino all'apparire di un unto, abbiamo detto che l'unto è Gesù Cristo, fino all'apparire di un unto, di un capo, ci saranno 7 settimane e 72 settimane. Essa sarà restaurata e ricostruita, piazza e mura, ma in tempi angosciosi. Dopo le 72 settimane un unto sarà soppresso, è stato Gesù alla croce. Nessuno sarà per lui. Il popolo di un capo che verrà a distruggere la città è Tito, e il santuario ha distrutto il tempio. La sua fine verrà come un'inondazione ed è decretato che vi saranno devastazioni fino alla fine della guerra. Amen. Potete accomodarvi. La mia predicazione è inizio e fine delle 70 settimane di Daniele, come avevo messo il titolo nella settimana su quelle piccole esortazioni che facevo per 15-20 minuti. Ma prima di iniziare questa mattina voglio leggere qualcosa qui. Nell'opuscolo La storia della mia vita. Prendo dal paragrafo 3 e ascoltate il vostro profeta. Leggerò un po' la storia della mia vita. Ora, per l'uditorio, vorrei parlarvi oggi pomeriggio nel nome del nostro Signore Gesù Cristo. Come Dio mi ha dato questo privilegio, insieme a voi, di essere suo rappresentante, suo servitore e suo figlio per grazia tramite Gesù Cristo. Dunque Branham dice che rappresenta Dio per noi. Molti di noi hanno molte cose che vorremmo. Potremmo dire, se ognuno potesse salire qui e raccontare la storia di una vita, molte probabilmente sarebbero piene di vittoria e potenza e molte sarebbero piene di male di cuore, e delusioni. E ognuno di noi ha una vita che Dio ci ha dato e dobbiamo viverla. E io, secondo la mia umile opinione, se lo riceverete, penso che la vita migliore al mondo, non importa se sia in alto o in basso, la vita migliore se troveremo il sentiero di Dio e cammineremo in esso. Dunque la vita migliore è di trovare il sentiero di Dio e di camminare in esso. La vita migliore è di trovare il sentiero di Dio. La vita migliore è di incontrare Dio nella vostra generazione. La vita migliore è di poter riconoscere Dio quando Egli visita il tuo giorno. Perché Gesù Cristo aveva condannato Israele perché non hanno riconosciuto il giorno della sua visitazione. E Branham dice qui, la vita migliore
dove è la vita migliore al mondo, non importa se si è in alto o in basso, non importa se si è ricco o povero, ma la cosa migliore è di trovare il sentiero di Dio e cammineremo in esso, dove Dio ci ha ordinato di camminare. Possiamo andare in chiesa, possiamo leggere la Bibbia, possiamo leggere tutti gli opuscoli, ma se non abbiamo la vera rivelazione, non serve a niente. Perché Israele prima leggevano la legge di Mosè, ma quando Gesù è venuto, Gesù ha detto a loro: Mosè ha parlato di me. Ha detto: voi parlate di Abramo, ma il vostro padre Abramo ha visto il mio giorno e si è rallegrato, ma sono venuto in mezzo a voi, ma non mi riconoscete. Branham dice: dove Dio ti ha ordinato, e dice, mi piace questo, la vita, se lo riceverete, penso che la vita migliore al mondo, non importa se si è in alto o in basso, se troveremo il sentiero di Dio e cammineremo in esso, dove Dio ti ha ordinato di camminare. Nella prima venuta, la gente andava in chiesa, offrivano i sacrifici, ma quante persone hanno potuto trovare la via di Dio 2000 anni fa? Quante persone erano nella camera alta? Su più di 2 milioni di persone che erano a Gerusalemme all'epoca, quante persone hanno potuto trovare la via di Dio? Quante persone hanno potuto capire che non devono più comprare l'agnello di sacrificio? Quante persone hanno capito che la stagione è cambiata? Quante persone hanno capito che l'agnello a 4 zampe non serve più, ma che c'è il vero agnello di Dio? Quante persone hanno potuto capire il messaggio di Giovanni Battista? Quando ha presentato Gesù come l'agnello di Dio, quante persone hanno potuto riconoscere quel giorno? E per questo che fratello Branham dice: io penso, secondo la mia umilissima opinione, se lo riceverete però, perché potete anche rigettare l'opinione del profeta, ma un figlio di Dio crede l'opinione del profeta. Amen. Perché la vita di un profeta è la parola di Dio, alla quale voi non potete né aggiungere né togliere. Branham dice: e io penso, secondo la mia umilissima umile opinione, se lo riceverete, penso che la vita migliore al mondo, non importa se sia in alto o in basso, se troveremo il sentiero di Dio e cammineremo in esso, dove Dio ci ha ordinato di camminare. Se Dio ha detto di passare per quella via, ma voi pensate che quella via era migliore, allora non state camminando nella via di Dio. Magari su quella strada che voi prenderete potete fare miracoli, potete far scendere il fuoco, ma Dio non è lì. Dio non è lì. Se noi troviamo sempre la vittoria, non importa. Penso alla cieca Fanny Crosby. Conoscete Fanny Crosby? È quella là che ha cantato quel cantico che cantiamo. Come si canta in italiano? Gesù, solo tu sei. È quella Fanny Crosby. È lei che ha fatto quel cantico. Egli come impresari di quel mondo qua sono andato a trovarla per dire: ma Fanny Crosby, tu hai una voce bellissima, perché non fai qualche canzoni mondane? Noi ti produceremo, sarai ricca. Ha detto: io non vendrò il dono di Dio per questo. E gli hanno detto: ma tu sei cieca, tanto quando andrai in gloria non è che puoi vedere Gesù. Ha detto: toccarlo solo mi basta. Non ha venduto il suo diritto di primogenito per avere milioni. Non ha voluto fare come Giuda, che ha venduto la parola per 30 denari. William Branham dice: Elvis Presley, lui ha preso milioni di dollari, ma Giuda e lui è la stessa cosa. Alcuni oggi lo vendono per la popolarità. Branham dice: penso
Alla cieca Fanny Crosby, quando era seduta là al buio, una volta le fu fatta la domanda: cosa pensi di Cristo? Di chi è figlio lui? E penso a tutti gli uomini. Branham dice: penso a tutti gli uomini e grandi uomini lungo le epoche. Seguitemi bene, arriveremo al mio testo. È una via per arrivare al mio testo questo, perché Dio prende tante vie. E penso a tutti gli uomini e grandi uomini lungo le epoche. Ogni uomo che abbia mai contato qualcosa, per la maggior parte erano uomini e donne che credettero a Gesù Cristo. Se voi contate qualcosa oggi sulla terra, è perché avete incontrato Cristo. Amen. Parliamo sempre di Mosè, vero? Parliamo sempre di noi. Parliamo della donna samaritana. Parliamo di Zaccheo. Perché hanno avuto contatto con Cristo. Non è giusto? E penso a come i profeti scrissero di lui, e come gli uomini in passato predissero di lui, e come i patriarchi, e come i governanti che sorsero contro di lui furono umiliati e così via. E penso che durante l'epoca, penso al padre della nostra nazione, George Washington. Branham dice: posso pensare a George Washington, che quando avevano iniziato questa nazione hanno messo una sedia vuota e hanno detto che questa è la sedia dello Spirito Santo. E Branham dice: credo sinceramente che lo Spirito Santo era seduto su quella sedia per aiutare a decidere per il bene di questa nazione. Ma che cosa è successo dopo? Dopo i padri fondatori, che cosa hanno fatto i figli? Hanno tolto la sedia e hanno detto: oggi abbiamo l'esercito più potente al mondo, non abbiamo più bisogno di Geova. E come è finita l'esercito americano oggi? L'Iran l'ha messo a terra. I portaerei dove sono oggi? Dove è la potenza americana? Il mio profeta mi aveva già detto negli anni 60 che l'America è diventata scegliere. E penso che durante l'epoca, penso al padre della nostra nazione, George Washington, come lui confidò in Dio. Penso a Abraham Lincoln. Lincoln, certamente, io non sono un politico, ma Lincoln è mio preferito tra tutti i presidenti che abbiamo avuto. Sapete perché? Ascoltate perché Branham dice che è mio preferito. Lui dovette crescere in modo difficile. È cresciuto in modo difficile Abraham Lincoln. Forse la ragione per cui simpatizzo con Lincoln è perché io ho dovuto passare per quella via. Lavorare sodo e scrivere per terra e così via. E gli unici libri che crediamo Lincoln abbia mai avuto fino a quando ebbe 21 anni era la Bibbia e il libro dei Martiri di Foss. Abraham Lincoln aveva solo 2 libri. I Martiri di Foss, che racconta la vita dei nostri padri cristiani, e la Bibbia. E questo ha forgiato il carattere di Lincoln. E la mamma di Lincoln era una donna forte. Leggiamo. Erano la Bibbia e il libro dei Martiri di Foss. Ecco cosa modellò quel carattere. Fatemi vedere cosa leggete. Fatemi andare nel vostro ufficio, nella vostra casa e vedere cosa leggete, vi dirò cosa siete. È così. Vedete tutto secondo la sua natura e tenete la Bibbia vicina ai vostri figli. La parola dice: tenete la Bibbia vicino ai vostri figli. Una volta i fratelli pregavano, andavano in chiesa quando non avevano lavoro. Branham, e quando parlava qui, sto leggendo e vedo che queste cose di cui parla fratello Branham l'ho visto nella vita di tanti fratelli e sorelle. Una volta i fratelli andavano a prendere la chiave per andare a pregare in chiesa, quando non avevano lavoro, quando non avevano la macchina,
quando non avevano niente, con le loro mogli si mettevano in ginocchio a casa e pregavano. Ma un giorno Dio ha dato loro un lavoro, Dio ha dato loro la macchina, Dio ha dato loro la casa. E che cosa ne hanno fatto della vecchia Bibbia? Dove è la vecchia Bibbia? Alcuni non la leggono manco. L'hanno portato là, si ricordano solo la domenica per andare in chiesa, e alcuni in chiesa non ci vanno manco più. Alcuni non sanno manco che è domenica. Hanno messo la Bibbia lì. Alcuni vengono in chiesa anche senza la Bibbia. Tu dici apriamo una scrittura, non riescono a aprire. Sono lì pensieroso pensando al lavoro o alla casa che devono fare. Il loro cuore non ascolta manco più la parola di Dio. William Branham dice, vedete, tenete la Bibbia vicina ai vostri figli. Leggetela voi stessi. Siate un esempio. Branham dice, tenete la Bibbia vicino ai vostri figli. Leggetela voi stessi. Talvolta quando predico di presenza, anche in questo uditorio di questa mattina, se chiedo a qualcuno chi ha letto la Bibbia, nessuno. Chi ha ascoltato un nastro, nessuno. Perché? Ma prima, quando non avevano lavoro, quando non avevano casa, quando non avevano la macchina, le vedevi sempre in chiesa. Ma quando fratello Branham dice ai fratelli un giorno, è andato in una riunione, ha detto ai fratelli, vedo che questa mattina siete tutti puliti, avete vestiti puliti, avete comprato camicie nuove, scarpe nuove, avete la macchina e avete un po' di soldi in banca. Ringrazio Dio per questo, vedo che Dio vi ha benedetti, perché quando sono arrivato l'altra volta tutti eravate nei vestiti sporchi. E ringraziamo Dio per questo, ma spero che questo non vi allontani da Lui. Spero che questo lavoro che hai trovato, oggi i fratelli dicono no, io non voglio più fare questo per Dio, io non sono più disposto a fare questo per Dio, e tutte queste decisioni che prendete hanno un impatto sui vostri figli. Ascoltate il profeta, l'Eterno è il mio pastore. E tenete la Bibbia vicina ai vostri figli. Tanto la Bibbia non la tenete più manco vicino ai vostri figli, figuratevi gli opuscoli. Ma potete comprare giochi ai vostri figli che giocano tramite di loro e non parlano manco della parola di Dio, non parlano manco delle meraviglie. O William Branham, se leggete, prenderemo il libro di Esdra, seguite le mie prediche che sto facendo di 20 minuti e metto, quando volevano ricostruire il Tempio, e hanno detto che la ricostruzione del Tempio l'hanno affidato ai giovani di 20 anni in su, perché quei ragazzi sono stati forgiati nel carattere della parola che i loro genitori hanno impartito nella loro vita. Vi ho sempre detto, Daniele era a Babilonia. Come ha potuto un ragazzo di 16-17 anni, mentre lo portavano via, si è preso i rotoli del profeta? Un ragazzo di 17 anni. Ma oggi voi avete dei figli con cui non leggete neanche la Bibbia, neanche gli opuscoli, non pregate manco. Perché ora siete benedetti. Avete una casa, avete un lavoro, avete delle macchine e avete dimenticato la persona che ve l'ha donato. William Branham dice una vergogna. Branham dice, e tenete la Bibbia vicina ai vostri figli, leggetela voi stessi, siate un esempio. Siate un esempio. Dico sempre ai miei figli che mio papà, quando tornava la sera, mi chiedeva che cosa ho letto nella Bibbia oggi. E non sapeva che tutto quello che faceva mio papà stava forgiando in me un carattere. Perché quando più tardi ho ascoltato il messaggio, le scritture andavano già, perché le avevo già letti. Uno si incrociava, e vedevo il piano davanti a me. Branham dice, ma siate un esempio, ritorno lì, e tenete la Bibbia
vicina ai vostri figli. Leggetela voi stessi, siate un esempio. Ecco cosa non avevo nella mia vita da giovane. Branham, il suo papà, era un ubriacone. La grazia di Dio l'ha preso. Ma tu, Dio ti ha tirato fuori. Tu mi direi, ma sì, mio papà era un ubriacone. Sì, ora Dio ti ha dato la possibilità. Ricordo, i fratelli prima non avevano la casa, non avevano la macchina, non avevano soldi, andavano a giornate, ma oggi hanno un conto in banca, hanno risparmio. Ma la domenica, non ci vado, perché il pastore non è venuto. Sì, è il pastore che ti salva, o è la parola che ti salva. Branham dice, ecco cosa Branham dice, e tenete la Bibbia vicina ai vostri figli, leggetela voi stessi, siate un esempio. Ecco cosa non avevo nella mia vita da giovane. Branham dice, non l'avevo io nella mia vita di giovane, ma per grazia di Dio voglio porre ciò davanti ai miei figli. Branham dice, la voglio porre davanti ai miei figli. Anche io ho dei figli, sono qui, mi stanno ascoltando. E dico a loro ogni giorno, avete letto la parola? Avete pregato la mattina? Anche se dormo io, fate le riunioni di preghiera. Pregate. Branham dice, ecco cosa non avevo nella mia vita da giovane. Ma per grazia di Dio voglio porre ciò davanti ai miei figli. E se ci sarà un'altra generazione, possano metterla davanti alla loro. E se ora tu, che sei qui, non lo fai con il tuo figlio, come farà lui a passare a suo figlio? Come farà lui a passare a suo figlio? E insisto, quando i fratelli non avevano lavori, mi direte, ma fratello Frank, perché? Perché ho visto qualcosa e sono una sentinella della parola. Amen. La gente che trascura ogni cosa, che butta giù tutto, mentre non avevano lavoro, venivano in chiesa, pregavano. Vedevo i fratelli che prendevano la chiave. Oggi ti chiedi dov'è la chiave della chiesa, nessuno sa dov'è. Perché oggi hanno lavoro, hanno macchine, hanno casa, hanno conto in banca e hanno trascurato Dio. La Bibbia è diventato il vecchio libro che hanno messo da qualche parte e quando diventeranno vecchio la leggeranno. E i tuoi figli diventeranno delinquenti sulla strada. Voglio rileggere questa qui. E tenete la Bibbia vicina ai vostri figli. Leggetela voi stessi. Siate un esempio. Se tu non preghi te stesso, come fai a dire a tuo figlio di pregare? Se tu non fai le riunioni di preghiera con tuo figlio, ma hai la forza per lavorare, ma quando tu torni a casa sono stanco, non posso. Sì, ma ti svegli alle 4, alle 5, alle 6, alle 7 per andare. Dico, quando i fratelli non avevano lavoro e andavano a giornata a fare un po' di lavoro qua per 10 euro, 20 euro, le vedevo che andavano a pregare, a leggere la parola. La moglie si metteva accanto a suo marito, si mettevano in ginocchio, pregavano insieme. Ma hanno avuto un lavoro, hanno avuto una casa, hanno 2 o 3 macchine, hanno un conto in banca. E che cosa è successo? Ma fratello Frank, perché stai predicando così? Perché questo fa parte pure della parola, l'ha detto il mio profeta e lo sto predicando. Amen. Branham dice, e tenete la Bibbia vicina ai vostri figli. Leggetela voi stessi. Siate un esempio. Ecco cosa non avevo nella mia vita da giovane.
Ma per grazia di Dio voglio porre ciò davanti ai miei figli. Non solo ai tuoi figli, ma se c'è la possibilità di porlo davanti ai tuoi nipoti, porlo anche. Devi farlo, fratello. Mi direte, ma funziona? Branham dice, dopo il modo in cui io ho vissuto e ho servito Dio, so che questo avrà un effetto nella vita dei miei figli. Quando è venuto Giuseppe Branham, oggi che tutti dicono Giuseppe Branham profeta, andate a vedere fino negli anni 81, con i capelli lunghi, con la moto, che non voleva manco sentire parlare di Dio. Ma il suo papà ha detto, nel modo in cui ho vissuto, questa vita prenderei mio figlio un giorno. E oggi dov'è? Ma se tu non hai vissuto correttamente, se il papà di Daniele non gli raccontava la storia della Bibbia, come farà questo ragazzo a portare con sé i rotoli di Geremia per andare a Babilonia? E oggi siamo in una Babilonia mistero dove tutti sono increduli. Ho predicato un messaggio una volta, è su YouTube, gli increduli del tempo della fine, che dubitano del profeta, che ragionano sempre. Branham dice, voglio tenere qui ancora, e tenete la vostra Bibbia vicino a voi, ai vostri figli, leggetela voi stessi, siate un esempio. Ecco cosa io, Branham, non avevo nella mia vita da giovane, ma per grazia di Dio voglio porre ciò davanti ai miei figli. E se ci sarà un'altra generazione, possano metterla davanti alla loro. Che possano mettere anche davanti ai loro figli. Che possa essere, che anche voi. Ma che cosa è successo oggi? Tutti sono diventati freddi. La domenica mattina vanno a pescare, vanno a correre. Perché deve essere così? Un'ora nella presenza di Dio. Chi deve guidare i cantici? Non si sa. La Bibbia dice, dovete porre le cose del Signore davanti ai vostri figli. Dovete farlo. Un papà che trascura le cose. Una mamma che trascura le cose. Come si dice delinquenza? Si dice delinquenza? Branham dice che i genitori sono diventati tutti delinquenti. È così. Quando voi non potete porre la parola di Dio nella vostra casa, Branham dice, io Branham non l'avevo, ma quando l'ho trovato, la devo porre davanti ai miei figli, affinché la parola di Dio sia la loro guida. E Davide, sapete dove ha ricevuto l'ispirazione per scrivere il Salmo 23? Quando era dietro i greggi di suo padre e portava in giro le pecore di suo padre. E mentre vedeva queste pecore in cui lui è il pastore umano, lui ha detto, l'Eterno è mio pastore. Allo stesso modo in cui lui portava le pecore di suo padre per andare e cercava dove c'è l'erba buona per loro e mangiavano affinché non mangiano qualcosa che le uccide. Ha detto, se io umano che sono posso tenere conto della vita, della salute di quelle pecore che moriranno un giorno, che ne sarà di mio Dio, del mio creatore? Ha detto, egli l'Eterno è mio pastore, egli mi fa riposare in verdeggianti pascoli. Non i pascoli secchi, perché il cibo spirituale ogni giorno. Dio non faceva mangiare a Israele la manna di ieri, ma ogni giorno serve la sua manna. Egli mi fa riposare in verdeggianti pascoli. Mi guida lungo le acque calme. Sapete che l'acqua è la parola. Egli mi ristora l'anima. È la parola giusta.
La predicazione giusta, la rivelazione giusta che ristora l'anima. Davide non ha detto che egli ristora il mio corpo. No, Davide ne sa più di questo. Perché sa che in Eden il giudizio di Dio è già caduto sul corpo. Ha detto tu sei povero e povero ritornerai. Ma Branham ha detto che quella scrittura non è mai stata data all'anima. L'anima è l'anima che Dio prende. E Branham dirà che l'anima di Adamo non ha peccato. Ok, perché l'anima è Dio stesso. Ok. Egli ristora l'anima, mi conduce per sentieri di giustizia, per amore di chi? Del suo nome. William Branham dirà, se tu preghi per avere la guarigione o per avere qualsiasi cosa, deve essere per la gloria di Dio, non per fare, Dio mi ha guarito e vado a fare questo. No, deve essere per uno scopo. La delinquenza dei ragazzi. Vede un ragazzo che non rispetta manco più i suoi genitori. Perché? Perché la parola di Dio è stata tolta di mezzo. Quando anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, come sono anche in questo corpo qua, ecco la tomba. Sono nella tomba. Ecco la vera tomba. La valle della morte. Dunque, quando Branham ha detto che la valle della morte è questo corpo qua. Io non temerei alcun male. Il tuo bastone e la tua verga mi danno sicurezza. Conoscete la verga? Perché ci è stato detto che li pascolerai con la verga di ferro. E Branham ci ha detto che cos'è la verga di ferro. Non è il ferro che andiamo a prendere da un fabbro. No, la parola. E questo, per me, tu imbandisci la tavola sotto gli occhi dei miei... E lui ci ha bandito la tavola. Abbiamo la rivelazione dei sigilli. Dunque, vedete Daniele che si è trovato a Babilonia a 17 anni. Quando il re Nebuchadnezzar è arrivato a Gerusalemme, ha distrutto la città, ha distrutto ogni cosa perché Israele si è allontanato da Dio. E il profeta Geremia aveva detto che Israele sarà portato lontano dalla sua terra a Babilonia per 70 anni. Per 70 anni. E Daniele si è trovato a Babilonia. Nella confusione, perché Babilonia significa confusione. Voglio vedere un po' se lo trovo qui dove il fratello Brano parla. Dice Babele significa confusione. Daniele si è trovato in bel mezzo della confusione. E mentre era lì, vogliono fargli mangiare il cibo dei babilonesi. Vogliono fargli bere il vino dei babilonesi. Ma Daniele ha detto no, io il vino babilonese non la voglio bere. Sapete che cos'è il vino oggi? Secondo l'interpretazione, perché Branham dice dobbiamo avere l'applicazione spirituale di queste cose. Sappiamo che il vino babilonese significa l'interpretazione della scrittura che Babilonia dà. Hollywood. È così. Daniele ha detto io quella interpretazione non la bevo. Perché Daniele ha capito che quel vino non gli dà la stimolazione. La vera stimolazione. Daniele ha detto no. Datemi solo acqua e verdure. E vedete come starò bene. E quel ragazzo, mentre andava a Babilonia, un ragazzo di 16-17 anni, come ha fatto a portare con sé per andare a Babilonia,
a Babilonia si è portato gli opuscoli del profeta Geremia. Si è portato con sé gli opuscoli. Un ragazzo di 16, oggi i nostri figli non vogliono leggere gli opuscoli. I nostri figli non vogliono manco ascoltare le predicazioni. Perché? Branham dice è colpa dei genitori. Ha detto tenete la Bibbia. Quando voi leggete il libro di Esdra, la ricostruzione del Tempio fu affidato. Ragazzi, lo prendiamo, il libro di Esdra, lo voglio leggere per farvi vedere qualcosa lì. Voglio farvi vedere. Poi dopo ritornerò sui miei insegnamenti di Esdra, non vi preoccupate perché lo farò in settimana piano piano come lo sto facendo. Esdra capitolo 3. Leggiamo dal versetto 8. Sono dei libri che dovete leggere in famiglia. Dovete sedervi intorno al tavolo. Leggere questi libri qua. Leggere le cose. Il secondo anno, dopo il loro arrivo alla casa di Dio a Gerusalemme, il secondo mese, Zorobabele, figlio di Siltiel, l'avete trovato tutti? Quando diamo le scritture, prendete la Bibbia, fratelli, e leggetela. Leggete voi stessi con tutto il vostro cuore. Il secondo anno, dopo il loro arrivo alla casa di Dio a Gerusalemme, il secondo mese, Zorobabele. E William Brown dice Zorobabele è il messaggero del tempo della sera, cioè lui stesso, perché aveva il filo a piombo. Zorobabele aveva il filo a piombo. Lo leggeremo mentre andiamo avanti nel libro di Esdra. E il filo a piombo è per vedere se la cosa è fatta bene. Il secondo anno, dopo il loro arrivo alla casa di Dio a Gerusalemme, il secondo mese, Zorobabele, figlio di Siltiel, Yesua, figlio di Iosadak, con gli altri loro fratelli sacerdoti e leviti, e tutti quelli che erano tornati dall'esilio a Gerusalemme, si misero all'opera e incaricarono i leviti dai 20 anni in su per dirigere i lavori della casa del Signore. Sono i leviti dei ragazzi dei 20 anni in su per dirigere i lavori. Vi ho letto nel libro di Esodo quando Mosè è salito sulla montagna e ha ricevuto la rivelazione del tabernacolo e dovevano lavorare l'oro, l'argento, la pietra, tutto per costruire il tabernacolo di Dio. Mosè, non è stato Mosè che ha fatto i lavori, ma Dio ha detto a Mosè, se trovo quella scrittura la rileggeremo, prendete con me, mi sembra nel libro di Esodo sempre, se qualcuno lo trova mi aiuta. Quando Mosè è sceso, con tutto, allora Dio gli ha detto, Mosè, non ti preoccupare, ho scelto la persona che deve costruire l'arca. Tu prendi, ho messo il mio spirito in un ragazzo giovane. So che l'avevo, non mi ricordo più il capitolo del ragazzo. Dio ha detto a Mosè, io ho scelto un tale ragazzo e lui perché lui sa lavorare l'oro. Quel ragazzo, non mi ricordo, so che è nel libro di Esodo, non mi ricordo il capitolo perché poi lo cercherò.
Dunque, ha detto loro sanno lavorare, lui sa lavorare loro. Quel ragazzo giovane non ha preso vecchi, perché ogni cosa bisogna mettere, tutto, Branham dice, ogni cosa che è scritto nella parola è scritto affinché gli occhi unti lo possano vedere. Ha preso i ragazzi giovani, ha detto ho messo il mio spirito in tale uomo, che è un ragazzo giovane, lui sa lavorare l'oro, l'argento, il rame, la legna. Lui ho dato degli aiutanti. E voi sapete che cos'è l'oro, vero? La divinità. Dunque quel ragazzo sa che oggi questi ragazzi devono presentare la divinità correttamente. 31, Esodo, ok. Ah, 31, leggiamo. Come Dio pure ha scelto. Il Signore parlò ancora a Mosè dicendo, vedi, io ho chiamato per nome Besael, figlio di Uri, figlio di Cu, della tribù di Giuda. L'ho riempito dello Spirito di Dio per dargli sapienza, intelligenza e conoscenza per ogni sorta di lavori, per concepire opere date, per lavorare che cosa? L'oro, o l'oro è la divinità. Dunque la divinità deve essere predicata correttamente. Perché se la divinità non è predicata correttamente, voi penserete che c'è un Dio là sopra e un Dio nel vostro cuore, un testimone di Geova. Voi penserete che ce ne sono 3 persone in Dio. Bisogna che, è per questo che Branham ha detto che la divinità deve essere predicata correttamente. Per concepire opere d'arte, per lavorare l'oro. L'argento, che cosa serve l'argento? Per comprare. I soldi, per comprare. Dunque bisogna predicare correttamente la salvezza della croce, perché è lì che Dio ci ha ricomprati. Dunque la salvezza, la croce deve essere predicata correttamente. Perché c'è stato un giorno a Calvario? Perché c'è stato il giorno a Calvario? Bisogna predicarlo anche questo correttamente. E il rame che cos'è? Il giudizio. Bisogna anche il giudizio, il trono bianco sia predicato anche correttamente. E per questo che quando siamo venuti abbiamo detto ai fratelli che non c'è un trono bianco là. Quando ci hanno detto che Israele è arrivato al trono bianco a Kadesh Barnea, non è che là c'era un trono bianco, una sedia bianca, sul quale Mosè era seduto e i figli di Israele venivano davanti a lui per essere giudicati. No. Il trono bianco è Mosè stesso. Il trono è un uomo. Il giudizio lo pronunciamo noi tramite la predicazione della parola. Quando vi diciamo che una generazione fa 40 anni e che la rigettate, per andare a prendere l'interpretazione di un rabbino in Israele, automaticamente siete giudicati e le vostre anime sono bruciate. Ma rimanete ceneri a camminare. Perché dobbiamo, questo ragazzo sa lavorare l'oro, il rame e l'argento. Il rame parla del giudizio. Per incidere pietre, da incastonare per scolpire il legno, per eseguire ogni sorta di lavori. Dunque lui deve potere, lui sa lavorare l'oro, la legna, o la legna rappresenta l'uomo e l'oro la divinità. Come l'uomo e Dio le dobbiamo mettere insieme che siano uno. Mi seguite? È noi che lo dobbiamo predicare. Ma come facciamo noi a predicare se teniamo la Bibbia lontano dai nostri figli? Ma per dare a loro il telefonino, che passano tutta la giornata a giocare e che sono tutti, quando escono dalla presenza del telefonino, sono tutti stanchi. Leggete con me, l'avevo domenica, quando abbiamo ascoltato insieme questa predicazione su
chi è il mio prossimo? Ci ho trovato qualcosa lì. Nell'opuscolo 1 su 1 milione. Lasciate che vi dia un piccolo approfondimento. Hanno fatto un'analisi in tutta l'Arizona. Ariel, mi segui? Segui bene, Nael, Eliel. Seguite bene. Se Juanito e tutti mi stanno seguendo, ascoltate bene. Lasciate che vi dia un piccolo approfondimento. Hanno fatto un'analisi in tutta l'Arizona, dove abito, in tutte le scuole. Hanno fatto ai bambini a loro insaputa un test mentale. Un test mentale. E indovinate che cosa? Potete indovinare che cosa? E indovinate che cosa? Incluso le scuole superiori e le scuole elementari. C'era l'80% dei bambini sofferenti di deficienza mentale. Il 70% di questi guardavano la televisione. Vedete, le malvagità sono scivolate su di noi. Vi chiedete come mai avvenga. Potete udire la voce di Dio che grida contro ciò, e tuttavia noi ci ritroviamo nella rete. Dove ci ritroviamo? Nella rete. Tu dici a tuo figlio, deposita il telefonino, si arrabbia. I genitori non hanno più la capacità. Appena dice il ragazzo, no, deposita il telefonino, prendi la Bibbia a leggere, gira la faccia. Perché? Perché i genitori hanno tenuto la Bibbia lontano. E ora è difficile mettere. Ma Daniele, i suoi genitori avevano tenuto i rotoli vicino a lui. Lo leggevano nella sua presenza. E per questo che Branham dice che le prime persone che si devono ravvedersi sono i genitori. Dicevo, una volta, quando i fratelli non avevano lavoro, quando non avevano soldi, andavano a pregare con le loro mogli, cercavano la faccia di Dio. Quando hanno un problema si mettevano in ginocchio e pregavano. Ma oggi come? Come siamo finiti? Sono finiti tutti nella rete. Nella rete. Lo chiamiamo la rete in italiano. L'ho trovato sulla rete. Sapete che cos'è la rete, no? I pescatori vanno per fare la rete. Siamo trovati nella rete del nemico. Ci siamo trovati nella rete del nemico. Ci siamo allontanati dalla presenza di Dio. Davide, Mosè, Dio gli ha detto, ti ho trovato un ragazzo che sa lavorare l'oro, che sa lavorare il rame, che sa lavorare l'argento, la legna. Dunque lui deve poter lavorare la legna e l'oro per metterla insieme. Perché nel luogo santissimo la legna è stato coperto di oro. Cioè l'umanità, Dio e l'uomo sono diventati uno. Ma bisogna che qualcuno lo predica correttamente. Che qualcuno lo posiziona correttamente. E per questo che Branham ha detto, la mia fiducia la pongo nei ragazzi giovani. E vi ho letto quella citazione. Ma fratello Frank, perché oggi hai lasciato un po' il messaggio su questo? No, anche questo è la parola di Dio. Anche queste cose qua fanno bene alle nostre anime. Vi ho letto qui delle citazioni dove il fratello Branham dice, io so che quando andrò via i ragazzi giovani verranno e prenderanno queste cose qua e lo metteranno correttamente. Ma dove sono quei ragazzi oggi? Sono tutti finiti nella rete del Satana. Per colpa di chi? Dei noi genitori. Perché la Bibbia l'abbiamo tenuta lontano.
La Bibbia l'abbiamo tenuta lontano. Perché abbiamo avuto un po' di soldi sul conto corrente. Abbiamo avuto un po' questo, abbiamo questo, e abbiamo lasciato il passo di Gadara a casa nostra. E Gadara, gli spiriti di Gadara sono venuti. E come facciamo a mandarlo via? Bisogna ritornare alla parola. So che queste cose qua non sono popolari, ma bisogna dire. Branham dice qui, domande e risposte. Parte 3, sugli ebrei, parte 3, predicato il 6 ottobre 1957, paragrafo 915 a 916. Ora, un giorno me ne andrò da qui. Dove sono ancora i Daniele oggi? Dove Shadrach, Meshach e Abednego, che hanno resistito al vino babilonese, che oggi, fratelli, ci tengono, dobbiamo volare in aria, come Hollywood. Elia e Mosè devono morire sulla piazza. Che Elia e Mosè devono morire? Sapete, vi leggerò una citazione ora dove fratello Branham dice: io abito a Gerusalemme e sono sceso a Gerico per predicare. E Branham ha detto che Gerusalemme oggi è Tucson e Phoenix è Gerico. Ve lo leggerò ora, proprio prima di concludere, ma venite qui. Stanno aspettando. E Branham ha detto: un profeta non muore mai fuori di Gerusalemme. Non è così che la Bibbia dice. Gesù ha detto nella Bibbia: nessun profeta non deve morire mai fuori di Gerusalemme. Seguite prima. Dove sono i ragazzi oggi che studiano la parola? Dove sono i ragazzi oggi che credono nel profeta? Tanto i genitori già loro stessi trascurano la cosa. La domenica a malapena si alzano. Malapena. Non vanno a stare insieme a altri fratelli per pregare. Ah, il pastore ha fatto questo video, l'ha messo su YouTube. Ah, lo voglio passare a un mio amico che l'ascolta. Manco anche questo i fratelli fanno. Tutto così. Non c'è manco più zelo. Branham dice: ora un giorno me ne andrò da qui. Mi chiedo quale sarà la mia fine. È finito? È quasi concluso? Ho 48 anni. È proprio quasi finito? Mi chiedo questo. Paragrafo 916. Guardate, perché il mondo non ha compreso quelle fotografie qui che abbiamo. Il mondo non lo comprende. Perché non lo afferrano proprio velocemente? Perché non afferrano queste altre cose? Perché non afferrano queste profezie? No, Branham ha detto 77, no, 77 Branham dice che è la fine di ogni sistema e ci introduce nel millennio. E amen. Non c'è manco da pensare due volte. Non dovete diventare l'H. L'uomo che ha voluto difendere l'H è morto. Quando Dio ha detto che 77 è la fine di ogni cosa e introduce nel millennio, è amen. Non ti metti là per dire: no, penso che... No, non devi pensare, devi dire amen. Altrimenti finirei come Uri. Non mi ricordo se è il suo nome. O Usa, non mi ricordo. È morto. Usa. È morto automaticamente. Non andate per dire che voi cercherete di... No, Dio ha messo la cosa lì. Tu l'unica cosa che devi dire è dire amen. Che tu lo comprendi o no. Guardate, perché il mondo non ha compreso quella fotografia là. Perché non lo afferrano proprio velocemente. Perché non afferrano queste altre cose. Perché non afferrano queste profezie e altro. Sapete, ora non possono farlo. Ma un giorno lascerò il mondo e quando me ne andrò, allora lo riconosceranno. Alcuni di voi giovani lo comprenderanno dopo che me ne sarò andato. Vedete? Ma Dio non permette che avvenga ora. Comprendete cosa intendo? Alcuni di voi giovani. Ma come fanno questi giovani a capire queste cose se già i genitori non tengono la Bibbia vicino a loro?
Io, mio papà teneva la Bibbia vicino a me. Bisogna leggerla. E la devi raccontare a lui. Ma oggi dove sono quei genitori oggi? Il lavoro, il lavoro, il lavoro, il lavoro, il lavoro e il lavoro. Soldi, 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 soldi. Hanno dimenticato il primo amore. Ho scritto: cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia. È così. Dunque, Mosè gli è stato dato questa guida, questi ragazzi giovani, per aiutarli. Ma oggi i ragazzi giovani che cosa ascoltano? Che cosa leggono? Manco i cantici vogliono ascoltare. Manco i cantici cantano. Tu dici cantiamo, non senti manco la loro voce. Tu vai in chiesa e i fratelli non sanno cantare. La bocca è sempre chiusa. E questo, Davide era così. Davide non era così. Daniele non era così. Come ha fatto un ragazzo di 16 anni? Si è portato con sé a Babilonia gli opuscoli. I nostri figli oggi portano gli opuscoli in giro. I nostri figli oggi portano la Bibbia in giro. Ascoltano, hanno i telefonini. Chiedete a loro se hanno, i genitori stessi non ce l'hanno nel telefonino. Figurati. È così. Ma questi ragazzi giovani, Mosè, la Bibbia ha detto che sanno lavorare l'oro, il rame, la legna. Il rame è giudizio. Bisogna che il giudizio, il trono bianco, sia predicato correttamente. E tutto questo, che se non lo fanno è colpa di chi? Tu chiami qualcuno sul telefono, non ti risponde, la linea cade. E poi ti dice: mio figlio ce l'aveva in mano che stava giocando con il telefonino. Anche i bambini di 2 anni, 3 anni, la mamma per poter stare tranquilla gli dà il telefonino. Arrivederci. E è finito lì. E lui crescerà così. Ed è finito così. Oh, che cosa si è stato detto? Tenetela. Branham ci ha dato un consiglio. Tenete la Bibbia vicino ai vostri figli. Leggetela voi stessi. Branham dice: io non l'avevo, ma quando l'ho avuto voglio che i miei figli ne godano. Fratello Frank, che cosa ha questo a vedere con l'inizio e fine delle 70 settimane di Daniele? Ce n'ha a vedere, perché se Daniele non ci aveva portato i rotoli con sé, non li avrebbe studiato. Aveva i rotoli e le studiava. Ma i nostri figli non capiranno, se riescono a capire gli imbrogli che le maestre insegnano a scuola, che non servono a niente, capiranno anche la parola di Dio. Ma solo che i genitori non vogliono fare lo sforzo di farlo. Perché una volta non avevano lavoro, una volta non avevano soldi, non avevano macchine, non avevano niente. Pregavano. So di che cosa sto parlando. Vedevo delle sorelle che si mettevano accanto ai loro mariti che pregavano. Ma oggi abbiamo la casa, abbiamo la macchina, abbiamo soldi. Tutto va bene, non ci manca più il pane. A posto. Dio è stato messo nella, come si chiama? Nei pensili della cucina. La Bibbia è messa lì. Alcuni vengono in chiesa senza la Bibbia. O aspettano che Elia e Mosè sia morto a Gerusalemme. Branham dice qui, poi mi fermo. Branham dice, nell'opuscolo, le sue infallibili parole di promessa, paragrafo 3, dal paragrafo 2 Branham dice, Tucson, certamente ora vivo a Tucson. Questo è il mio secondo anno qui. E come ho sempre detto, vivo su a Gerusalemme. Voi pensate che è uno scherzo? Per me è la parola di Dio. Quando Paolo diceva a Timoteo, portami la mia vecchia giacca, come la chiamiamo oggi? Come la chiamiamo? La parola di Dio.
Quando Branham ha detto che nel tempo della fine Giuseppe sarà in America, Giuseppe era in America. È lui Giuseppe Branham. È lui che doveva dare da mangiare agli ebrei. E Branham ha detto nel sestuplice mistero della visita di Daniele a Gabriele, ha detto oggi stesso Cristo dà da mangiare agli ebrei, guarisce i malati in mezzo a loro, ma non sanno ancora chi è Cristo. L'ha detto fratello Branham, è negli opuscoli. Branham dice, Tucson, certamente ora vivo a Tucson, questo è il mio secondo anno qui. E come ho sempre detto, vivo su a Gerusalemme. E non sono riuscito a fare credere a un poliziotto. Ieri sera mi hanno dato una multa, che era a Gerusalemme. Ero sulla strada che sale qui alla Apache Junction e si è bruciato uno dei miei fari, faro davanti, la bagnante, e stavo cercando di arrivare a una stazione di servizio e l'altro si è bruciato e mi è capitato di guardare dietro di me e ho visto la sua luce rosa. Mi ha fermato e ha detto, sai per cosa ti ho fermato? Il poliziotto ha fermato fratello Branham. Il poliziotto gli chiede, sai per cosa ti ho fermato? Ho detto, sì signore, uno dei fari è bruciato. Ha detto, è giusto. Sai che è una violazione farlo? Ho detto, sì signore, ma io non sono riuscito ad arrivare a una stazione di servizio. Non ne ho trovato alcuna. Stavo cercando di trovarne una. Ha detto, da dove vieni? Ho detto, Gerusalemme. Il poliziotto ha chiesto a fratello Branham, ma da dove vieni? Gerusalemme, perché Branham ci ha già detto che Tucson è Gerusalemme. Mi seguite? E la parola di Dio è la parola di Dio. Come Paolo aveva detto a Timoteo, portami la mia giacca. E la chiamiamo la parola di Dio, è la parola di Dio. E Branham ha detto che Giuseppe si troverà in America al tempo della sera. E negli opuscoli, perché non la leggono? Non ci ha mai detto che Giuseppe si troverà in Oriente, ma ha detto in America. La nazione più potente militarmente al tempo della sera. Come Giuseppe si è trovato in Egitto all'epoca, la nazione potente militarmente e economicamente forte all'epoca era l'Egitto. E Giuseppe si è trovato là. Il poliziotto ha detto, da dove vieni? Ho detto Gerusalemme. Il poliziotto ha fatto cosa? Ha detto, dove? Dove? Ho detto Gerusalemme. Ho detto sono. Ha guardato la mia patente e ha detto, sei un ministro? Ho detto, sì signore, ho detto, sono di Gerusalemme. Ha detto, dove? Dall'altra parte del mare? Ho detto, no signore, è qui sulla collina chiamata Tucson. Voi la chiamate così. Branham ha detto, voi la chiamate così, ma per Branham è Gerusalemme. Mi seguite? Sembra da ridere, ma è la parola di Dio. Voglio rileggere. Il poliziotto gli chiede. Ha guardato la mia patente e ha detto, sei un ministro? Ho detto, sì signore. Ho detto, sono di Gerusalemme. Il poliziotto ha detto, dove? Dall'altra parte del mare? Ho detto, no signore, è qui sulla collina, chiamata Tucson. Voi la chiamate così, voi la chiamate così Tucson. Ho detto, sono stato giù a Gerico qui a ministrare nella valle. Branham ha detto, sono andato giù qui. In altro opuscolo dice Phoenix, in una città che si chiama Phoenix. Branham ha detto, ecco Gerico, perché Tucson è in alto e Phoenix era nella vallata. Come Adamo scendeva da Gerusalemme per andare a Gerico, perché se andate in Israele, Gerusalemme è sulla montagna e Gerico nella vallata. Mi seguite? È la stessa condizione. Branham dice, ho detto, da dove vieni? Ho detto Gerusalemme. Ha detto, dove? Dove? Ho detto Gerusalemme. Ho detto, ha guardato la mia patente e ha detto, sei un ministro? Ho detto, sì signore. Ho detto, sono di Gerusalemme. Ha detto, dove? Dall'altra parte del mare? Ho detto, no signore, è qui sulla collina chiamata Tucson. Voi la chiamate così. Siete voi umani che la chiamate Tucson. Ma io che sono un profeta è Gerusalemme.
Ho detto, sono stato giù a Gerico qui a ministrare nella valle. Ed è una sorpresa che non mi abbia dato davvero una multa allora. Non è così? Ma lui mi ha dato un piccolo sbrigati e sistemalo oppure il poliziotto là, vale, vai vite veloce. Non gli ha più fatto la multa. Vedete? Perché lui. Dunque, e la Bibbia dice, nessun profeta muore mai fuori di Gerusalemme. Branham, quando tornava a Jeffersonville, è morto non lontano da Tucson, non lontano da Gerusalemme, per secondo lui Tucson è Gerusalemme. E il pensiero di un profeta è la parola di Dio. Come fanno i vostri figli a conoscere queste cose qua, se non tenete né la Bibbia né gli opuscoli vicini a loro, se non la leggete voi stessi? Come gli anziani hanno detto, noi non abbiamo fatto, ma hanno affidato la ricostruzione del Tempio a questi ragazzi giovani dai 20 anni in su. E Branham ha detto, so che quando arriverà i ragazzi giovani capiranno queste cose qua, per difendere la patria. Dove sono i Geronimo oggi? Conoscete Geronimo? Geronimo? Quella Apache che gli americani chiamano bandito o un delinquente. Branham dice no, non è un delinquente, stava difendendo la sua terra. E noi siamo qui per difendere la nostra patria, il messaggio dell'ora. Branham ha detto io sono di Gerusalemme, voi la chiamate Tucson. Dove sono i ragazzi oggi? Ma fratello Frank, che cosa ha a che fare con l'inizio e fine del 70 settimane di Daniele? Ha a che fare, perché sei un ragazzo giovane, di 16-17 anni, non aveva preso gli opuscoli di Geremia e le studiava, non si sarebbe accorto che queste cose qua devono avvenire e ha pregato affinché Dio gli dia la rivelazione delle 70 settimane di Daniele. Avete capito? Dunque, è così che deve essere. Che il Signore vi benedica. Seguite queste piccole esortazioni che faccio ogni giorno e le metto su YouTube. Condividetelo con i vostri amici, fratelli. Qualcuno può essere ancora aggrappato nella rete della parola di Malachia 4. Perché Branham ha detto che l'evangelizzazione del tempo della sera non è di parlare come i pentecostali, non è di parlare come i battisti, ma è di predicare il messaggio di Malachia 4. Inchiniamo i nostri capi. Assomiglialo ed ascoltalo tutti i giorni. Ed ascolto tutti i giorni. Io la sua vita
con quale gioia io proverei. Sì, Padre Celeste, è sempre stato per noi, è ancora un privilegio, è ancora oggi un privilegio per noi essere qui e ascoltare la tua parola, Padre. Questa predicazione, fatta a tratti un po' qua e là, Padre, possa tu nella tua grazia prenderla e portarla nel cuore dei miei fratelli, delle mie sorelle, affinché ognuno in questo possa trovare la sua via, Padre. Anche io stesso alzo le mani, Padre, lasciando ogni cosa nelle tue mani. Lascia, Padre, che il tuo Spirito Santo possa guidarci, affinché possiamo guardarci nel libro per vedere che se abbiamo riflesso o riflettiamo correttamente quello che tu vuoi da noi. Lascia che possiamo, Padre, conoscere le tue vie e camminare secondo le tue vie, come l'ha detto il tuo profeta. Il resto del tempo è nelle tue mani, Padre. Ancora una volta lascio i nostri figli, i nostri nipoti nelle tue mani. Aiutaci a tenere la parola, la Bibbia, accanto a loro, e che possiamo essere anche noi stessi un esempio per loro, Padre. Accordalo nel nome di Gesù Cristo. Amen. Qual grande tesoro dall'Evangelo nato, con cuore santo granto diam gloria Redentor. Che Dio vi benedica.